Sta diventando una prassi la fiducia nell'iter parlamentare. Siamo arrivati a non so quante fiduce. Allora, colleghi, questo è un governo che sta insieme solamente con le fiduce. Non è che funziona così il Parlamento. Mi sembra che una regolatina come due ragionamenti in maggioranza forse dovreste farli. Io comunque non intendo legittimare con il mio voto quella che ritengo una umiliante oscenità. Proprio per darle atto che la Presidenza ha collaborato attraverso i suoi uffici a rivedere il testo per poter eliminare eventuali errori o eventuali discrasie che possano magari, se aggiustate dalla Camera, farci tornare ancora una volta a esaminare questo provvedimento. Io vorrei che la senatrice segretaria leggesse le correzioni formali all'emendamento nel testo che è in distribuzione. Prego. Al comma 665, ultimo periodo, dopo le parole alla compensazione degli effetti finanziari sui saldi di finanza pubblica di cui al periodo precedente, l'importo di 15 milioni di euro deve intendersi di 5 milioni di euro, coerentemente con l'importo entro il quale opera l'esclusione dai limiti delle spese finali per la Regione Molise. Poi, al comma 602, sostituire 263 bis con 601, al comma 685, sostituire 709 con 684, al comma 686, sostituire 709 con 684, al comma 698, sostituire 722 con 697, al comma 699, sostituire 719, 720 con 694, 695, al comma 706, sostituire 728 con 703, dopo il comma 708, cambiare il numero 708, erroneamente duplicato, con 708 bis. In entrambi i commi 708 e 708 bis, sostituire 732 con 707, al comma 122, sostituire 120 con 118, al comma 687, sostituire 708, 709 con 683, 684, al comma 688, sostituire 709 con 684. Queste sono quindi le correzioni formali all'emendamento che si va a votare, perché sia chiaro che è in distribuzione. Quindi passiamo al voto dell'emendamento 1.10.000, interamente sostitutivo del disegno di legge al nostro esame sull'approvazione del quale il Governo ha posto la questione di fiducia, ai sensi dell'articolo 94, secondo comma della Costituzione, ai sensi dell'articolo 161, comma 1 del Regolamento, la votazione sulla questione di fiducia avrà luogo mediante votazione nominale con appello. Indico pertanto tale votazione ed estraggo a sorte il nome del senatore dal quale avrà inizio l'appello nominale. Puppato, è estratto ad assorto il nome della senatrice Puppato. Invito il senatore segretario a procedere all'appello iniziando dalla senatrice Puppato. Puppato, sì, Guagliariello, Guagliariello, sì, Ranucci, Ranucci, sì, Razzi, Repetti, Assente, Ricchiuti, Ricchiuti, Assente, Rizzotti, Rizzotti, no, Romani Maurizio, Romani Maurizio, Assente, Romani Paolo, Romani Paolo, no, Romano, Romano, sì, Rossi Gianluca, Rossi Gianluca, sì, Rossi Luciano, Rossi Luciano, sì, Rossi Maria Rosaria, Rossi Maria Rosaria, Assente, Rossi Maurizio, Rossi Maurizio, Assente, Rubbia, Rubbia, Assente, Russo, Russo, sì, Ruta, Ruta, sì, Ruvolo, Ruvolo, Assente, Sacconi, Sacconi, sì, Sangalli, Sangalli, sì, Sant'Angelo, Sant'Angelo, Assente, Santini, Santini, sì, Scalia, Scalia, Scavone, sì, Scavone, Assente, Scavone, Assente, Schifani, Schifani, sì, Schifani, sì, Sciascia, Sciascia, Assente, Sciabona, Sciabona, Assente, Scilipoti, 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 Assente, Scoma, Scoma, no, Serafini, Serafini, no, Serra, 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 Assente, Sibilia, Sibilia, Assente, Silvestro, Silvestro, sì, Simeoni, Simeoni, Assente, Sollo, Solo, sì, Sonego, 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 sì, Spilabotte, Spilabotte, sì, Sposetti, Sposetti, sì, Stefani, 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 Assente, Stefano, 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 Assente, Stucchi, Stucchi, Assente, Susta, Susta, sì, Tarquinio, Tarquinio, Assente, Taverna, Taverna, Assente, Tocci, Tocci, sì, Tomaselli, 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 sì, Tonini, Tonini, sì, Torrisi, Torrisi, sì, Tosato, Tosato, Assente, Tremonti, Tremonti, Assente, Tronti, Tronti, Assente, Turano, Turano, sì, Uras, Uras, Assente, Vaccari, Vaccari, sì, Vacciano, Vacciano, Assente, Valdinosi, Valdinosi, sì, Valentini, Valentini, sì, Vattuone, Vattuone, sì, Verdini, Verdini, Assente, Verducci, Verducci, sì, Vicari, Vicari, sì, Viceconte, Viceconte, sì, Villari, Villari, Assente, Volpi, Volpi, Assente, Zanda, Zanda, sì, Zanoni, Forza, Zanoni, sì, Zavoli, Zavoli, sì, Zeller, Zeller, sì, Zin, Zin, Assente, Zizza, Zizza, Assente, Zuffada, Zuffada, no, Aiello, Aiello, sì, Airola, Airola, Assente, Albano, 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 sì, Albertini, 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 Assente, Alicata, Alicata, Assente, Amati, Amati, sì, Amidei, Amidei, Assente, Amoruso, Amoruso, Assente, Angioni, Angioni, sì, Anitori, Anitori, sì, Aracri, Aracri, Assente, Arrigoni, Arrigoni, Assente, Astorre, Astorre, sì, Augello, Augello, sì, Auricchio, Auricchio, Assente, Azzolini, Assente, Barani, Barani, Assente, Barazzino, Barazzino, Assente, Battista, Battista, sì, Bellotto, Bellotto, Assente, Bencini, Bencini, Assente, Berger, Berger, sì, Bernini, Bernini, no, Bertacco, Bertacco, Assente, Bertorotta, Bertorotta, Assente, Bertuzzi, Bertuzzi, sì, Bianco, Bianco, sì, Bianconi, Bianconi, sì, Bignami, Bignami, Assente, Bignami, Assente, Bilardi, Bilardi, sì, Bisinella, Bisinella, Assente, Blundo, Blundo, assente, Bocca, Bocchino, Assente, Bonaiuti, sì, Bondi, Bondi, Assente, Bonfrisco, Bonfrisco, no, Borioli, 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 sì, Bottici, Bottici, Assente, Broglia, Broglia, sì, Bruni, Bruni, Assente, Bruno, Bruno, no, Bubbico, Bubbico, sì, Buccarella, Buccarella, Assente, Buemi, Buemi, sì, Bulgarelli, Bulgarelli, Assente, Calderoli, Calderoli, Assente, Caleo, Caleo, sì, Caliendo, Caliendo, no, Campanella, Campanella, Assente, Candiani, Candiani, Assente, Cantini, Cantini, sì, Capaccione, Capaccione, sì, Cappelletti, Cappelletti, Assente, Cardiello, Cardiello, Assente, Cardinali, Cardinali, sì, Caridi, Caridi, Assente, Carraro, Carraro, no, Casaletto, Casaletto, Assente, Casini, Casini, sì, Cassano, Cassano, sì, Casson, Casson, sì, Castaldi, Castaldi, Assente, Catalfo, Catalfo, Assente, Cattaneo, Cattaneo, Assente, Centinaio, Centinaio, Assente, Ceroni, Ceroni, Assente, Cervellini, Cervellini, Assente, Chiavaroli, Chiavaroli, sì, Chiti, Chiti, sì, Ciampi, Ciampi, Assente, Ciampolillo, Ciampolillo, Assente, Cioffi, Cioffi, Assente, Cirinna, sì, Cirinna, sì, Cociancic, Cociancic, sì, Collina, Collina, sì, Colucci, Colucci, sì, Comaroli, Comaroli, Assente, Compagna, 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 sì, Compagnone, Compagnone, Assente, Consiglio, Consiglio, Assente, Conte, Conte, sì, Conti, Conti, Assente, Corsini, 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 sì, Cotti, Cotti, Assente, Crimi, Crimi, Assente, Crozio, Crozio, Assente, Cucca, Cucca, sì, Cuomo, Cuomo, sì, Dadda, Dadda, sì, Dalì, Assente, Dallator, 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 sì, Dallazio, Anna, Dallazio, Anna, sì, D'Ambrosio Lettieri, D'Ambrosio Lettieri, Assente, D'Anna, D'Anna, Assente, D'Ascola, D'Ascola, sì, Davico, Davico, sì, De Biasi, De Biasi, sì, De Cristofaro, De Cristofaro, Assente, De Petris, De Petris, Assente, De Pietro, De Pietro, Assente, De Pin, De Pin, Assente, De Poli, De Poli, Sì, De Poli, Sì, De Siano, De Siano, Assente, Assente, Del Barba, Del Barba, Sì, Della Vedova, Della Vedova, Sì, Di Biaggio, Di Biaggio, Sì, Di Giacomo, Di Giacomo, Sì, Di Giorgi, Di Giorgi, Sì, Di Maggio, Di Maggio, Assente, Dirindin, Dirindin, Sì, Divina, Divina, Assente, Donghia, Donghia, Sì, Donno, Donno, Assente, Endrizzi, Endrizzi, Assente, Esposito Giuseppe, Esposito Giuseppe, Sì, Esposito Stefano, Esposito Stefano, Sì, Fabri, Fabri, Sì, Falanga, Falanga, Assente, Fasano, Fasano, Assente, Fasiolo, Fasiolo, Sì, Fattori, Fattori, Assente, Fattorini, Fattorini, Sì, Favero, Favero, Sì, Fazzone, Fazzone, Assente, Fadeli, Fadeli, Sì, Ferrara, Elena, Ferrara, Elena, Sì, Ferrara, Mario, Ferrara, Mario, Assente, Filippi, Filippi, Sì, Filippin, Sì, Finocchiaro, Finocchiaro, Sì, Fissore, Fissore, Sì, Floris, Floris, Assente, Formigoni, Formigoni, Sì, Fornaro, Fornaro, Sì, Fravezzi, Fravezzi, Sì, Fucsia, Fucsia, Assente, Gaetti, Gaetti, Assente, Galimberti, Galimberti, no, Gambaro, Gambaro, Assente, Gasparri, Gasparri, no, Gatti, Gatti, sì, Gentile, Gentile, sì, Ghedini, Ghedini, Assente, Giacobbe, Giacobbe, sì, Giannini, Giannini, sì, Gianrusso, Gianrusso, Assente, Gibino, Gibino, no, Ginetti, Ginetti, sì, Giovanardi, Giovanardi, sì, Giro, Giro, Assente, Girotto, Girotto, Assente, Gotor, Gotor, sì, Granaiola, Granaiola, sì, Gualdani, Gualdani, sì, Guerra, Guerra, sì, Guerrieri Paleotti, Guerrieri Paleotti, sì, Ichino, Ichino, sì, Idem, Idem, sì, Urlaro, Urlaro, Assente, Lai, Lai, sì, Langella, Langella, Assente, Laniez, Laniez, sì, Lanzillotta, Lanzillotta, sì, La Torre, La Torre, sì, Lepri, Lepri, sì, Lezzi, Lezzi, Assente, Liuzzi, Liuzzi, Assente, Lo Giudice, Lo Giudice, Lo Giudice, Lo Giudice, Lo Giudice, sì, Lo Moro, Lo Moro, sì, Longoeva, Longoeva, Assente, Langella, Langella, sì, Longo Fausto, Longo Fausto, sì, Luccherini, Luccherini, sì, Lucidi, Lucidi, Assente, Lumia, Lumia, sì, Malan, Malan, no, Manassero, Manassero, sì, Manconi, Manconi, sì, Mancuso, Mancuso, sì, Mandelli, Mandelli, no, Mangili, Mangili, Assente, Maran, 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 sì, Marcucci, Marcucci, sì, Margiotta, Margiotta, sì, Marin, Marin, no, Marinello, Marinello, sì, Marino Luigi, Marino Luigi, sì, Marino Mauro, Marino Mauro, sì, Martelli, Martelli, assente, Martini, Martini, sì, Marton, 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 assente, Mastrangeli, Mastrangeli, assente, Matteoli, Matteoli, assente, Mattesini, Mattesini, sì, Maturani, Maturani, sì, Mauro Giovanni, Mauro Giovanni, assente, Mauro Mario, Mauro Mario, assente, Mazzoni, Mazzoni, no, Merloni, Merloni, sì, Messina, Messina, assente, Micheloni, Micheloni, sì, Migliavacca, Migliavacca, sì, Milo, Milo, assente, Mineo, Mineo, sì, Minniti, Minniti, sì, Minzolini, Minzolini, assente, Mirabelli, Mirabelli, sì, Molinari, Molinari, assente, Montevecchi, Montevecchi, assente, Monti, Monti, assente, Morgoni, Morgoni, sì, Moronese, Moronese, assente, Morra, Morra, assente, Moscardelli, Moscardelli, sì, Mucchetti, Mucchetti, sì, Munerato, Munerato, assente, Mussini, Mussini, assente, Naccarato, Naccarato, sì, Nencini, Nencini, sì, Nugnes, Nugnes, assente, Olivero, Olivero, sì, Orellana, Orellana, assente, Orru, sì, Padua, Padua, sì, Pagano, Pagano, sì, Pagliari, Pagliari, sì, Paglini, Paglini, assente, Pagnoncelli, Pagnoncelli, assente, Palermo, Palermo, sì, Palma, Palma, assente, Panizza, Panizza, sì, Parente, Parente, sì, Pegorrer, Pegorrer, sì, Pelino, Pelino, no, Pepe, Pepe, assente, Perrone, Perrone, assente, Petraglia, Petraglia, assente, Petrocelli, Petrocelli, assente, Pezzopane, Pezzopane, sì, Piano, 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 assente, Piccinelli, Piccinelli, assente, Piccoli, piccoli, no, Pignedoli, Pignedoli, sì, Pinotti, Pinotti, sì, Pizzetti, Pizzetti, sì, Puglia, Puglia, assente, Puglisi, Puglisi, sì, Saggese, sì. Passiamo alla seconda chiama. Sì, sì, sì. Allora, la seconda chiama. Da Razzi, giusto? Sì, da Razzi. Ok. Razzi, assente, Repetti, Repetti, assente, Ricchiuti, Ricchiuti, assente, Romani Maurizio, assente, Rossi, Maria Rosaria, Rossi, assente, Rossi, Maurizio, Rossi, Maurizio, assente, Rubbia, Rubbia, assente, Ruvolo, Ruvolo, assente, Romani Maurizio, ok, Romani Maurizio, no, Sant'Angelo, Sant'Angelo, assente, Scavone, Scavone, assente, Ciascia, Ciascia, assente, Cibona, Cibona, assente, Cilipoti, Cilipoti, assente, Serra, assente, Sibiglia, Sibiglia, assente, Simeoni, Simeoni, assente, Stefani, Stefani, no, Stefano, Stefano, assente, Stucchi, assente, Tarquinio, Tarquinio, assente, Taverna, Taverna, assente, Tosato, Tosato, assente, Tremonti, eh, non vi è, ah, sta venendo, eh, un attimo allora, eppure lo sanno che stiamo chiamando, no? Alle 5 del mattino si potrebbero preparare. Tosato, no. Tremonti, Tremonti, assente, Tronti, assente, Uras, Uras, no, Vacciano, Vacciano, assente, Verdini, Verdini, assente, Villari, Villari, assente, Volpi, Volpi, assente, Zin, Zin, assente, Zizza, Zizza, assente, Airola, assente, Albertini, Albertini, assente, Alicata, Alicata, assente, Amidei, Amidei, assente, Amoruso, Amoruso, assente, Aracri, Aracri, assente, Arrigoni, no, Auricchio, Auricchio, assente, Azzolini, Azzolini, assente, Barani, Barani, assente, Barozzino, Barozzino, no, Bellotto, Bellotto, no, Bencini, Bencini, assente, Bertacco, eh, non viene, Bertacco, Bertacco, assente, Bertorotta, Bertorotta, assente, Bignami, Bignami, assente, Bisinella, Bencini, no, Bencini, no, Blundo, assente, Bocca, Bocchino, assente, Bondi, Bocchino, no, Bondi, Bondi, assente, Bottici, Bottici, assente, Bruni, Bruni, assente, Buccarella, Buccarella, assente, Bulgarelli, Bulgarelli, assente, Calderoli, Calderoli, assente, Campanella, Campanella, assente, Candiani, Candiani, assente, Cappelletti, Cappelletti, assente, Cardiello, Cardiello, assente, Caridi, Caridi, assente, Casaletto, Casaletto, assente, Castaldi, Castaldi, assente, Catalfo, Catalfo, assente, Cattaneo, Cattaneo, assente, Centinaio, Centinaio, assente, Ceroni, Ceroni, assente, Cervellini, Cervellini, no, Ciampi, Ciampi, assente, Ciampolillo, Ciampolillo, assente, Cioffi, Cioffi, assente, Comaroli, Comaroli, assente, Compagnone, Compagnone, assente, Consiglio, Consiglio, assente, Conti, Conti, assente, Cotti, Cotti, assente, Crimi, Crimi, assente, Crosio, Crosio, assente, Dalì, Dalì, assente, D'Ambrosio, lettieri, D'Ambrosio, lettieri, assente, D'Anna, assente, D'Anna, assente, De Cristofaro, no, De Petris, no, De Pietro, assente, De Pin, no, De Siano, De Siano, assente, Di Maggio, Di Maggio, assente, Divina, Divina, assente, Donno, Donno, assente, Indrizzi, Indrizzi, assente, Falanga, Falanga, assente, Fasano, Fasano, assente, Fattori, Fattori, assente, Fazzone, Fazzone, assente, Ferrara, Mario, Ferrara, Mario, assente, Floris, Floris, assente, Fucsia, Fucsia, assente, Gaetti, Gaetti, assente, Gambaro, Gambaro, assente, assente, Ghedini, Ghedini, assente, Giarrusso, Giarrusso, assente, Giro, no, Girotto, Girotto, assente, Iurlaro, Giarrusso, Iurlaro, assente, Lezzi, Lezzi, assente, Liuzzi, Liuzzi, assente, Longoeva, Longoeva, assente, Lucidi, Lucidi, assente, Mangili, Magili, assente, Martelli, Martelli, assente, Marton, Marton, assente, Mastrangeli, Mastrangeli, assente, Matteoli, Matteoli, assente, Mauro Giovanni, Mauro Giovanni, assente, Mauro Mario, Mauro Mario, assente, Messina, Messina, assente, Milo, assente, Minzolini, assente, Molinari, assente, Montevecchi, assente, Monti, assente, Moronese, assente, Morra, assente, Munerato, munerato, assente, Mussini, Mussini, assente, Nugnes, Nugnes, assente, Orellana, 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 no, Paglini, Paglini, assente, Pagnoncelli, Pagnoncelli, assente, Palma, Palma, assente, Pepe, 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 no, Perrone, Perrone, assente, Petraglia, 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 no, Petrocelli, Petrocelli, assente, Piano, Piano, assente, Piccinelli, Piccinelli, assente, Puglia, Puglia, assente. C'è qualcuno che vuole votare? Se non c'è nessuno, dichiaro chiusa la votazione e invito i senatori segretari a procedere al computo dei voti. Grazie. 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 Proclamo il risultato della votazione nominale con appello dell'emendamento 1.10.000, interamente sostitutivo dal disegno di legge numero 1698, sull'approvazione del quale il Governo ha posto la questione di fiducia. Senatori presenti 200, maggioranza 100, senatori votanti 199, senatori favorevoli 162, senatori contrari 37, senatori astenuti 0. Il Senato approva. Restano pertanto preclusi tutti gli emendamenti e gli ordini del giorno riferiti al testo del disegno di legge di stabilità. Onorevoli colleghi, per effetto dell'approvazione del disegno di legge di stabilità, il Governo dovrà procedere ora alla stesura della conseguente nota di variazioni che sarà trasmessa al Senato non appena possibile. La quinta commissione permanente è sin d'ora autorizzata a convocarsi per l'esame di tale documento e quindi a riferire all'Assemblea la ripresa della discussione del bilancio. In attesa della presentazione da parte del Governo della nota di variazione al bilancio, sospendo la seduta per dieci minuti. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.